e 19 al binario 1. Regionale 22 827 di Trenitalia per Genova Neri delle per Savona delle ore 8 e 19 al binario 1. Regionale 22
bel mercione è entrato nello scalo a Sestri Ponente perché ha preso la loco di spinta, di cui un'altra E652, ovvero la unità 118, perché essendo che andava verso nord, quindi doveva fare la linea dei Giovi, e allora hanno dovuto per forza mettere una locomotiva dove nel quale potesse dare la spinta al merci, anche perché essendo un treno merci da tante tonnellate sulla linea di Giovi, essendo in salita con una pendenza, serve la locomotiva di spinta, ovvero una doppia trazione simmetrica oppure una doppia trazione, ovvero entrambi le due locomotive in testa. Invece quel giorno hanno fatto una doppia trazione simmetrica, ovvero un 652 in testa e l'altro in coda. Naturalmente questo mercione ne proveniva da Ventimiglia ed era diretto, se non sbaglio, in provincia di Monza. Questo treno merci ha fatto ricordare molto gli anni 80, gli anni 90 e inizi anni 2000, quando una volta c'erano queste belle composizioni miste di treni merci e anche con locomotive che si vedevano in doppia trazione o in doppia trazione simmetrica, come ad esempio 636, 645, vabbè, ancora al giorno d'oggi con i 652 Tigre e anche con il gruppo Caimano. Cos'è la divisa nuova? Qual è il problema? Ci avete fatto di star zitto? Vedete i messaggi, allora è prima che... Ricordiamo che il biglietto digitale è modificabile entro l'orario di
possibile refund, not of the easier. This one from Sunshine.